Eccoci nella seconda parte della canzone per una nuova canzone per la mia amica che ha compiuto 10 anni l'anno scorso. Allora, cominciamo, però prima di cominciare voglio salutare degli amici, Ivan e Andrea. E poi non perdiamo altro tempo e iniziamo. Tu sei un'amica. Io ti ho detto ciao e tu mi hai risposto con tanto affetto, con tanto affetto. Ho capito subito che tu sei un'amica speciale, unica, un'amica magnifica che dà amore, affetto e amicizia a tutti. Tu sei eccezionale e più strepitosa che ci sia, più strepitosa che ci sia. Tu sei un'amica vera, un'amica vera. Tu, sempre tu, sei un'amica speciale, sei un'amica speciale.